Ben ritrovati sulle frequenze di Radio Casotto con Song Reader. Matteo Maioli al microfono per raccontare la storia di un grande artista attraverso i suoi testi più belli, e si tratta di Tim Buckley. Il 14 febbraio 1947 nasceva a Washington DC, quindi potete immaginare oggi avrebbe poco più di 70 anni. Si trasferisce però immediatamente, dopo 10 anni di vita, in California, e qui, diciamo, percorre il suo percorso di studi, conosce alcuni dei futuri musicisti che gli staranno come backing band, e soprattutto l'aspirante poeta Larry Beckett, che è un po' il suo partner per quanto riguarda i testi. Testi che sono davvero poesia in musica e che io voglio proprio raccontare e narrare per i primi, diciamo, 5 anni della propria carriera, che consideriamo dal 1966, quindi dall'album omonimo, Tim Buckley, fino a quello che è il suo capolavoro, probabilmente, e per molti un album meraviglioso, caposaldo proprio dell'intera storia della musica, come Star Sailor, che invece è del 1970, e perciò sono quindi 5 anni di grandi capolavori. Io considero addirittura 7 LP, tra cui uno dal vivo che è Dream Letter Live in London 1968. E quindi ascolteremo brani tratti da Tim Buckley del 1966, Goodbye and Hello del 1967, Happy Sad, un altro forse capolavoro dell'artista, del 1969, e infine Blue Afternoon, sempre del 1969, e Lorca del 1970, prima di arrivare a Star Sailor, come abbiamo detto. E innanzitutto è lecito e doveroso riportare alcune delle considerazioni fatte dalle persone, i produttori, i biografi vicini all'artista in quel tempo. E partirei da James Austin, che è stato Artist and Repertoire Director della Elektra. Dice che la voce di Tim Buckley era angelica, e una personalità unica anche nel fondere questi registri molto alti, e che gli davano davvero una vocalità mai sentita prima. E dice che il suo timbro vocale era così da restare senza fiato, che chiunque abbia udito i primi 2 dischi dell'Elektra era in uno stato di trance, cioè era strabiliato da questa sua capacità vocale. Però nonostante questo, il successo iniziale, diciamo, che era confinato nello stile folk dell'artista e di quel periodo, di metà anni 60, lui ha un pochino oltrepassato questi paletti della musica di quel tempo, anche a rischio di diventare anticommerciale, perché probabilmente dalla metà in poi della sua carriera lui ha quasi rigettato le sue radici folk, andando verso sonorità assolutamente astratte e dissonanti. E anche se la consistenza artistica e soprattutto commerciale fu piano piano andò riducendosi, lui non fermò, diciamo, quella che era la sua missione artistica. Questo gli fece perdere sicuramente molti fan e molta credibilità, ma come dice James Austin, anche se non c'era più l'artista di Morning Glory, di quella perfezione sia nel canto che nella musica, e questo era un artista che cantava colori in dipinto, cantava colori nelle tele, e quindi poteva essere talvolta squisito e vibrante, spesso dark e anche molto lunatico, caratteriale, ma pur sempre restava Tim Buckley,
nonostante questa doppia faccia dell'artista. Lui cita un pochino tutti i passi della carriera, varie canzoni, una come Buzzing Fly, la leggeremo pure dopo. E lui comunque conclude Austin dicendo che cantava canzoni sia d'amore che di protesta, ma soprattutto cantava canzoni per la libertà della sua propria mente. E questa era la libertà che Tim Buckley ha sempre inseguito nella sua carriera. Queste erano le parole, abbiamo detto, di James Austin. E per quanto riguarda una persona ancora più vicina a Buckley, leggiamo subito, vediamo subito cosa ha detto. Lee Underwood, nel marzo del 2000, disse queste cose riguardo a Tim Buckley. Non ci importava niente che Tim non ha mai avuto una top 40, perché invece che farsi, come dire, giostrare dall'industria, lui ha solamente badato a quello che c'era dentro di sé e ha seguito la musica che sentiva cantare dentro la sua anima. E lui si è anche un po' infischiato di quello che volevano i fan. Perché quello che ha dato loro è una profondità e un'originalità che dura fino ad oggi. Forse non ha sfruttato appieno il suo talento, perché ricordiamo pure come muore molto giovane, il 29 giugno 1975, nonostante abbia realizzato 9 album fino a quel momento. Questo non toglie che lui non si è fatto mai influenzare da questa Hollywood cinica di quegli anni ed è andato avanti per la sua strada. Ha praticamente toccato tutti i generi musicali possibili, dicevamo partendo dal folk, però ha abbracciato sonorità jazz, l'avanguardia di Lorca e Star Sailor. Diciamo, rimane ad oggi quasi anche solo lui e forse diciamo Frank Zappa e Capitan Beefheart erano capaci di musica così stravagante ma allo stesso tempo originale, unica, per arrivare addirittura agli ultimi album in cui da questa psichedelia e folk a braccetto finisce per fare un soul patinato. Questo si ascolta soprattutto in Look at the Fool, che è poi l'ultimo album del 74. Ha quindi avuto davvero una carriera, sì, da alti e bassi, e in cui ha voluto provare tutto quello che lui amava come musica. E dice Underwood che Tim Buckley era un artista di grande dignità, integrità e enorme coraggio. E diede tutto alla musica, tutto. Come me, alcuni dicono che merita proprio un grande rispetto per questo e un grande apprezzamento. Diciamo che non era simpatico e non era facile da trattare per certe persone, ma diciamo questo era anche il prezzo della musica. Eppure lui aveva una creatività così brillante e un amore per l'umanità che aveva intorno, che lo trasmise proprio grazie a questa musica. Canzoni che reggono il test del tempo, secondo Underwood, e che lui proprio ha avuto l'onore come chitarrista di aiutare Buckley a definire la musica che aveva nella sua mente. Ha attraversato 3 decadi, anche perché comunque si è anche ripresentata sotto forma di suo figlio Jeff, volendo o nolendo, negli anni 90 e in tantissime altre dediche da artisti negli anni 90 e 2000. Questa musica quindi è durata, è stata trasmessa da generazione in generazione e ha toccato cuore e mente di tanti che volevano proprio
una schietta intimità nella musica. Ci vuole coraggio per questo, dice Underwood, e perciò quello che trova nella musica di Buckley va dai sussurri alle lacrime, al ridere, all'amore, alla vita. E tutto questo nella musica di Tim Buckley. Abbiamo quindi un pochino capito cosa le persone vicine a Buckley pensavano di lui come artista, e non è proprio questa l'occasione, la puntata per parlare di tutta la sua carriera, perché sarebbero ore e ore di trasmissione, con anche sicuramente la necessità di trasmettere i brani di Tim Buckley, almeno questi che presenteremo oggi lo meritano davvero. E quindi andiamo pure a leggere alcune delle sue cose migliori. I pezzi e quindi le canzoni, i testi che io ho scelto sono sette. E saranno proprio da Tim Buckley del 66, Wings, Goodbye and Hello del 67, la title track. Andremo a recitare qualche parte di questo bellissimo testo, una canzone incredibile di 8 minuti che sembra davvero un racconto di un'altra epoca, di un altro tempo, di un altro universo forse, per tutte le immagini particolari che lui ci mette. E quindi da Happy Sad voglio leggervi il testo di Buzzing Fly, una delle mie canzoni preferite dell'artista. Passiamo poi con Blue Afternoon e Blue Melody come canzone tratta da quell'album. E per quanto riguarda invece Lorca, leggeremo I Had a Talk with My Woman. Infine, da Star Sailor, la canzone probabilmente più conosciuta di Tim Buckley in assoluto, che è Song to the Siren. Per citare una versione strafamosa, è quella dei This Mortal Coil di Elizabeth Fraser, uscita, mi pare, intorno a metà anni 80, e poi finita su Strade Perdute di David Lynch. Quindi l'immaginario di Buckley si è davvero trasmesso di generazione in generazione, non solo nel campo della musica, ma anche in quello del cinema. Per finire, invece, una cover estratta da Dream Letter Live in London 1968, un disco dal vivo in cui lui interpretò, come fece probabilmente in tanti dei suoi concerti, una canzone, Dolphins, che è opera di Fred Neil. E quindi leggerò per voi questi sette testi, con annessa, diciamo, una piccola traduzione per capire un po' anche i temi trattati da Tim, che slegati dalla musica hanno comunque un grande fascino. Quindi Wings. Although you've spoken many times before, a sight of birds, he leaves you by a door. And now you know he doesn't understand. And all you need is the warmth of his hand. And if he smiles, your loving blood will dance. One silent kiss leaves you in a trance. And now you know you cannot live alone. But you will find your future is unknown. One day the questions rise, on wings of chance you fly. And on that day your laughs and tears will die, and fall as free as seabirds climb the skies. And you will love, and love comes your way, and when it comes, there's nothing more to say. And now you know he doesn't understand, and now you know you don't need his hand. One day the questions die, on wings of chance you fly. Sebbene hai parlato così tante volte prima, una visione di nascita te la porti già dietro le spalle. E ora sai che lui non capisce. E tutto quello di cui hai bisogno è il calore della sua mano.
E se lui sorridesse, il tuo sangue ballerebbe. E un bacio silenzioso ti lascia in trance. E ora sai che non puoi vivere da solo, ma sai anche che il tuo futuro è tutto da scrivere. Un giorno le domande nascono e praticamente sulle ali della fortuna e della possibilità tu volerai. E ora invece andiamo su questo testo molto più ermetico e strano e grottesco, tanti aggettivi per dire che è quasi psichedelico, anche perché nel 1967, ricordiamolo, escono alcuni degli album più particolari e folli anche dalla storia della musica, da Sgt. Pepper dei Beatles all'omonimo dei Doors, per fare due esempi. Si passa da questo testo molto romantico a una storia che sembra quasi medievale e parla di persone antiche e di tradizioni di tempi davvero lontani dai nostri. The antique people are down in the dungeons, run by machines and afraid of the techs. The rats in the grave and the rats on their eyes, hauling their hearts around circular tracks, pretending forever their masquerade towers are not really riddled with widening cracks. And I wave goodbye to iron and smile hello to the air. All the new children dance, I am young all around the balloons. I will live swaying by chance. I am strong to the breeze from the moon. I can give painting the sky. You, the strange with the colors of sun, seed of day, freely they fly, feel the change as all become one, know the way. The velocity addicts explode on the highways, ignoring the journeys and moving so fast. The nerves fall apart and they gasp but can't breathe. They run from the cops of the skeleton past. Petrified by tradition, in a nightmare they stagger. Into nowhere at all, and they look up aghast. And I wave goodbye to speed, a smile hello to a rose. All the new children can't, I am young, telephone from a friend. I will live quick to enchant. I am strong, so glad to extend. I can give handfuls of dawn. You, the strange to kaleidoscope man, seed of day come from beyond. Feel the change, the great wall of skin. Know the way. The bloodless husbands are jesters who listen, like sheep to the shrieks and comments of their wives, and the men who aren't men leave the women alone. See them all faking love on a bed made of knives, afraid to discover or trust in their bodies, and in secret divorce they will never survive. And I wave goodbye to ashes, a smile hello to a girl. Questa è solo parte di questo testo di un brano, come abbiamo detto, lungo 8 minuti, in cui anche i generi musicali sembrano dare corpo a immagini così strane, particolari, e con una musica che va dal classico al vaudeville, al folk arpeggiato, quasi in tema di Byrds. Esplosioni sonore proprio di questa orchestra che sembra animare tutta questa scena che lui descrive, in cui si intrecciano vecchi con bambini, cavalieri con torri mascherate, davvero. Tantissime immagini assolutamente inedite per la musica e che ho un pochino descritto con queste poche righe di canzone. Questo mio setting open air, come dire, anche lecito che ci siano dei disturbi, io comunque cerco di fare il mio meglio per farvi ascoltare le parole,
di Tim Buckley e onorarlo al meglio a 70 anni dalla sua nascita. E passiamo quindi a il disco Happy Sad, la canzone Buzzing Fly, che è questa mosca così vispa, così così incontenibile, che fa parte proprio di questo suo immaginario in cui si impersonifica nella storia d'amore che sta vivendo con questa persona. Just like a buzzing fly, I come into your life. Now I float away, like honey in the sun. Was it right or wrong? I couldn't sing that song anyway. Oh, but darling, now I remember how the sun shone down and how it warmed your praying smile when all the love was there. You're the one I talk about, you're the one I think about everywhere I go. And sometimes, honey, in the morning, Lord, I miss you so. That's how I know I found a home. Oh, hear the mountains singing. Lord, I can hear them ringing, darling, out your name. And tell me if you know just how the river flows down to the sea. Now I wanna know everything about you. What makes you smile? What makes you wild? What makes you love me this way? Darling, I wanna know. I'm walking hand in hand, and all along the sand, a seabird knew your name. He knew your love was growing, Lord. I think it knows. It's flowing through you and me. Ah, tell me, darling, when I should leave you. Ah, tell me, darling, I don't want to grieve you. E questo, you're the one I talk about, you're the one I think about everywhere I go. And sometimes, honey, in the morning, Lord, I miss you so. Il refrain, chiaramente, di Buzzing Fly. Bellissime immagini di questo amore che guida proprio la ispirazione dell'artista, e guida questa sua canzone e i ricordi legati alla persona amata, di un sole caldo, di una preghiera che dà calore. Le montagne cantano e le puoi anche sentire gridare il tuo nome, e un nome che è anche nello scorrere del fiume fino al mare, e tutto questo nel ricordo del sorriso e di questo amore così bello. E questa era Buzzing Fly, quindi l'immagine di Tim Buckley come una mosca che arriva nella vita di una persona, la sconvolge, la travolge. Buzzing Fly è estratta da Happy Sad. E passiamo a Blue Melody, invece, che viene dal disco Blue Afternoon. Well, I was born a blue melody, a little song my mama sang to me. It was a blue melody, such a blue you've never seen. There ain't no wealth that can buy my pride. There ain't no pain that can cleanse my soul. No, just a blue melody, sailing far away from me. One summer morning I was raised, but I don't know. One summer morning I was left, but I don't know. One summer morning, so all alone, late in evening, I'll sing in your dreaming, down from the mountain, along with the breezes. So close inside, love grew smiles. So if you hear that blue melody, won't you please send it home to me? It's just my blue melody, calling far away to me. Anche molto soul questo tipo di brano, di scrittura. E ancora una volta una canzone d'amore, un amore materno in questo caso, e un amore che si trasmette in una canzone triste. L'incertezza della vita e tutto quello che può succedere, lui lo mette in tante immagini che diventano musica, parole che diventano musica. La mattina estiva, e
un dolore che deve uscire dalla mente. E il mondo anche dei sogni, sempre anche queste immagini che vanno dal mare a finire fino alla montagna, e brezza e sole, tutti gli elementi della natura confluiscono in poesia. E così passiamo a un testo estratto da Lorca del 1970. Chiaramente si riferisce il nome dell'album in omaggio, credo, a Federico García Lorca, il poeta spagnolo vissuto nella prima metà del Novecento. E ancora una volta parliamo di una storia d'amore nella scrittura di questa canzone, e sempre con tante immagini naturali intorno a lui, però anche con una riflessione amara su un freddo mondo che c'è intorno, e sicuramente in cui l'unione fra persone deve garantire la possibilità di sopravvivenza. I had a talk with my woman late last night, and she reassured me everything was alright. In time hung still like falling rain. Now I know at last that my love is safe. Ah, but when I go away, my love, I leave. Lord, I am but half a man without her by my side. She is this memory that I hold all around. She is this dream that I always hold to believe. I wanna go upon a mountain and sing my love and sing my love. I wanna sing it high, sing it down low. Then I'm gonna know how long it's gonna last. Then I'm gonna know how long it's gonna last. Well, you know your Moses, oh Lord, he lost his way. Ah, and your Jesus don't remember the words. Well, then I guess it's just you and me, brother, all alone in this cold world. All alone in this cold world. Ah, you gotta go upon a mountain and learn to sing your love. Learn to sing your love. Quello che dicevamo è tutto realizzato in questo testo. Molto poetico e di grande appartenenza all'umanità per Tim Buckley. Arriviamo quindi agli ultimi due pezzi d'arte, di proprio musica che diventa arte, con probabilmente le due canzoni che lui ha preferito eseguire negli anni. Quelli finire di anni 60, perché Song to the Siren è stata scritta probabilmente ai tempi di Morning Glory, di Goodbye and Hello, scusate. Morning Glory è probabilmente il brano più famoso di Tim Buckley di quel primo periodo. Quindi fra 67 e 68, anche perché le prime esecuzioni proprio della canzone sono del 1968. Ma la versione definitiva, probabilmente immortale del pezzo, è contenuta su Star Sailor del 1970. Long flowed on shipless oceans, I did all my best to smile, till your singing eyes and fingers drew me loving to your isle. And you sang, sail to me, let me enfold you. Here I am, waiting to hold you. Did a dream you dreamed about me? Were you here when I was fox? Now my foolish boat is leaning, broken lovelorn on your rocks. For you sing, touch me not, come back tomorrow. Oh my heart, shies from the sorrow. I'm as puzzled as a newborn child, I'm as troubled as the tide. Should I stand amid the breakers, or should I lie with death my bride? Hear me sing, swim to me, let me enfold you. Oh my heart is waiting to hold you. Questo paragone con Ulisse, mi viene da dire, e che nell'Odissea viene
attirato nel suo ritorno a Itaca da questo canto di sirene, e lui deve legarsi alla barca per resistere. Qui invece Tim Buckley si lascia andare alla bellezza del canto e del richiamo di questo amore, e parla però di oceani senza navi in cui lui fa il suo meglio per sorridere, finché c'è questo canto che lo attira verso un'isola così deserta, e parla di qualcosa che lo purificherà e lo renderà migliore, lo farà sentire bene finalmente. E tutta questa immagine così poetica di una barca stupida, e fino a che arriva a queste rocce e la sirena lo aspetta. È come un bambino appena nato, così sconvolto dall'amore, da questo sentimento nuovo. Should I lie with that my bride? È il verso che dice tutto di questa canzone, di questo sentimento di sospensione in bilico tra amore e morte. E perciò finiamo con quella che forse è la tematica più cara a Tim Buckley, che però lui riprende dal cantautore Fred Neil, dei delfini, questi animali così liberi e così irraggiungibili. Sometimes I think about Saturday's Child and all about the times when we were running wild. I've been searching for the dolphins in the sea. Ah, but sometimes I wonder, do you ever think of me? This old world will never change the way it's been, and all our ways of war can change it back again. I've been searching for the dolphins in the sea. Ah, but sometimes I wonder, do you ever think of me? Lord, I'm not the one to tell this old world how to get along. I only know that peace will come when all our hate is gone. I've been searching for the dolphin in the sea. Oh, but sometimes I wonder, do you ever think of me? E quindi un po' la storia che va dalla propria giovinezza, in cui si cercavano proprio i delfini nel mare, selvaggi, avventurosi, e poi questo riferimento a Dio, a questo essere superiore, in cui si chiedono le domande sul mondo che lo circonda a Tim e a Fred, visto che la canzone è di Fred. Non sono la persona che può dire come questo vecchio mondo può andare avanti, so solo che verrà la pace quando tutto l'odio sarà andato via. E questa è anche un po' l'immagine della ricerca dei delfini nel mare, cercare la pace a scapito chiaramente dell'odio e degli interessi personali, dell'orrore che già si vedeva in quel momento storico, con la guerra in Vietnam, con tutta la storia precedente che era vissuta solo alla ricerca del potere da parte delle nazioni, dei politici, dei capi di Stato. Almeno questo è quello che io posso leggere tra le righe di Dolphins. Quindi abbiamo vissuto in questo racconto, in tutte queste canzoni, tanti sentimenti, tante immagini, tante tematiche molto belle e uniche in questi racconti. E quindi ciao Tim, grazie per la tua musica, per la tua poesia, e noi ti ascolteremo sempre, perché la tua musica sarà sempre con noi e immortale. Quindi grazie anche a voi amici di Radio Casotto per il vostro ascolto, il vostro tempo, speriamo che questi testi e anche le canzoni, che spero possiate conoscere, possiate recuperare come ascolti, siano in qualche modo entrate dentro di voi.